Mamma, la prossima presentazione è di un'anima, che rappresenta l'energia di Lazarus, che è altamente rispettato a livello universale. Questa imponente forza è stata assegnata da Dio per ridurre gli effetti distruttivi della negatività, che ha talmente inquinato la Terra, che ha quasi ucciso il suo corpo planetario. Lazarus è pronto ad iniziare la sua presentazione. Lazarus, buongiorno, signora Suzzi. Siamo un gruppo di anime che sono più potenti di molte belle anime che hanno semplicemente avuto molto meno vite di noi per evolvere. Sono felice di parlare nuovamente con te, Suzzi. È proprio come ha detto Matteo, sebbene non con quelle parole, perché lui parla in modo più forbito di me. Le marce tra i vostri scienziati sono di nuovo su questo con la loro tecnologia. Ho inviato una immagine di loro tra virgolette perché non è come se l'avessero sviluppata da soli. I piccoli grigi l'hanno data loro in quello che doveva essere un buono scambio con benefici per loro e la terra, ma come sapete da Matteo, i grigi hanno fatto un cattivo affare ed anche voi perché gli illuminati hanno usato quella tecnologia a vostro discapito. Non possiamo vanificare completamente i loro sforzi riguardanti la manipolazione del vostro clima o la creazione di terremoti o eruzioni vulcaniche. Conoscete l'accordo del libero arbitrio, ma possiamo certamente ridurre le loro aspettative in merito alla massiccia distruzione ed al numero dei morti. Stendiamo una griglia elettromagnetica, che assorba la forza cinetica e la trasmuti nell'etere. L'effetto è in qualche modo simile alle increspature su uno stagno quando viene lanciato un sassolino nel mezzo. Naturalmente non abbiamo acque immobili sulle quali lavorare, quello che facciamo è diminuire gli effetti di ciò che farebbe lo stagno se ci cadesse dentro un masso. E nonostante la nostra azione di attenuazione, la Terra rilascia la stessa quantità di negatività, che ha bisogno di rilasciare. Suzzi, ho contato sul tuo aiuto per molti anni, Lazarus, ed è bello sapere che sei ancora qui ad aiutarci. È questo uno sforzo di cooperazione o i tuoi equipaggi agiscono da soli in questo? Lazarus, si tratta di uno sforzo congiunto reciproco, con ogni equipaggio assegnato al monitoraggio della Terra, che agisce nel proprio particolare settore nel momento in cui è necessario il livellamento e la dispersione dell'energia. Quando la forza è più potente del semplice brontolio del vulcano o dei piccoli terremoti sottomarini, non hanno bisogno di mettersi in gioco, ma quando qualcosa di grosso sta per scoppiare, il resto degli equipaggi si precipita a qualsiasi livello un ulteriore aiuto sia richiesto. Non è soltanto in quegli eventi geofisici che siamo coinvolti, noi riduciamo anche la potenza delle tempeste come uragani e tifoni. Ne riduciamo gli effetti per quanto possiamo, ma una volta che queste potenti forze in superficie e sottoterra sono messe in moto, persino la nostra tecnologia più avanzata non è in grado di impedire tutto il disastro e le morti. Se Madre Natura fosse autorizzata a gestire il rilascio di tutta la negatività, essa si limiterebbe alle aree dove si avrebbero i minori effetti dannosi e non avrebbe bisogno del nostro aiuto. È in quegli sforzi maniacali fatti dall'uomo diretti verso aree altamente popolate dove il nostro aiuto è molto utile. Lasciate che vi faccia un esempio, l'uragano che è stato chiamato Earl. Madre Natura ha dato inizio a questo per rilasciare la negatività in mare dove non avrebbe provocato alcun danno, ma gli scienziati pazzi sono entrati in azione e hanno intensificato i venti in una violenta tempesta e li hanno diretti verso la terraferma. È in quel momento che tutti noi siamo intervenuti e abbiamo diminuito la forza del vento a sufficienza in modo da poter deviare la tempesta verso nord ed impedirle di colpire la terraferma. Questo è stata una delle nostre interferenze più drammatiche ed ha fregato quegli individui, che di certo pensavano di aver evocato un grande disastro. Suzzi, Lazarus, ero sicura che c'era stato molto aiuto extraterrestre in quell'occasione e Matteo lo ha confermato. Grazie a te e a tutti gli altri per aver fatto questo, per tutto ciò che state facendo per noi. Che altro avete fatto tutti voi? Lazarus, stiamo tenendo d'occhio i vostri furfanti, che cercano di inviare le loro testate nucleari da qualche parte e ne abbiamo vaporizzato all'incirca una dozzina di testate nucleari, non di furfanti. Poi ci sono gli obiettivi minori nelle trame nere, come le chiamate,
che abbiamo congelato riducendo di molto i risultati voluti. Alcuni di noi hanno neutralizzato i virus nelle malattie prodotte in laboratorio così che le tanto pubblicizzate pandemie non si sono mai verificate e tutto il tempo stiamo riducendo il più possibile le tossine nelle scie chimiche, la radioattività negli armamenti ed altri inquinanti nocivi. Oh, sì, abbiamo anche avuto a che fare con il salvataggio del Golfo del Messico dalla morte dopo l'esplosione della piattaforma petrolifera. E siamo sempre in allerta per i meteoriti ed altri piccoli corpi celesti e detriti diretti verso di voi. Credo che sareste stupiti dal numero che abbiamo dirottato lontano da voi. Non siamo soli in questo lavoro. Quasi tutti noi che ci troviamo nelle vicinanze siamo addetti a questo tipo di protezione iniziata eoni fa, quando la Terra iniziò la sua discesa nella zona vulnerabile della terza densità. Ti parlerò di un incidente relativamente recente, all'incirca un anno prima della fine del secolo nel vostro tempo. Le mie truppe non presero parte a quel particolare salvataggio, ma fatta eccezione per la vostra civiltà, questo è risaputo in tutto l'universo. Un meteorite particolarmente grosso e veloce era stato diretto verso di voi dal vertice delle forze oscure. Essi si erano stancati della loro lenta conquista ed avevano semplicemente deciso di annientarvi. Quando i vostri fratelli spaziali videro che quel meteorite era stato deviato dalla sua orbita normale e ridiretto verso la Terra, hanno inviato un'immediata richiesta alle forze di Menta, che avevano il potere di polverizzare il meteorite in minuscoli frammenti, che si incendiarono prima di entrare nella vostra atmosfera. Suzzi e noi non abbiamo mai sospettato niente meglio così. Beh, forse alcuni astronomi se ne accorsero. Se così è, devono essere rimasti sconcertati quando il meteorite è scomparso. Lazarus, se poteste verificare con chi l'ha visto, scoprireste che essi lo scopersero appena prima che fosse quasi scomparso e conclusero che si trattava di un'anomalia. Sapete che pochissimi dei vostri scienziati attribuiscono un qualche credito agli esseri intelligenti nello spazio. Suzzi, questo non sta cambiando? Lazarus non in modo significativo, ma ti posso assicurare che cambierà in un lampo quando lo sbarco dei nostri equipaggi sarà abbastanza sicuro. Suzzi, non c'è un piano generale per quando questo si verificherà? Lazarus, assolutamente, non appena sarà sicuro per voi e le truppe da sbarco. Il Concilio della Federazione Intergalattica ha coordinato questo con tutti noi che stiamo percorrendo i vostri cieli da almeno 60 anni. Alcuni di loro più a lungo, e molto più a lungo in alcuni casi per tutti i suoi errori. La vostra Bibbia fa alcuni riferimenti alla presenza degli extraterrestri. Voi conoscete bene Aton, la sua flotta con base pleiadiana è stata in giro molto più a lungo di molte altre, soprattutto quelle nello spazio profondo che hanno diretto la loro potente luce in risposta al grido d'aiuto della Terra parecchi decenni fa, ed anche tutti noi che siamo nelle vicinanze, relativamente parlando, siamo entrati in azione ed abbiamo prestato un aiuto tecnologico. Uno degli incarichi della flotta di Aton per così tanti secoli, che ho perso il conto, è quello di mantenere lo scudo protettivo intorno a Nirvana, che si estende fino alla Terra durante tutte le visite. I residenti là che visitano voi e viceversa, quasi nessuno lì è consapevole di questi viaggi spirituali.